Musica Ah, esatto. Oh, chi sta accanto? Ah, ecco. Come andam? Si, si. Ascolta. Oh, via. Guardiamo avanti, guardiamo avanti. Croce alla camera. Bene, Angelo, via! Oh! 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 Ci lasciamo andato. Oh! Oh! E oh! Ci lasciamo andato. Ci lasciamo andato. No, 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 no. Fino a testare. No, no, no. No, no, no. Questo con la patata. Quindi, Gigi, non ci aspiamo. Oh! Eh? Qui. Guarda. Uh! Ilmo. Vai! Uh! Bene, Gigi. Bene, bene, Angelo. Vuta bene, Gigi. Eccola qua. Vuta, vuta. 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 Da. Da. Si. Bene. Dafforzati. 55. Eccola. Up бл "'ruzu'. Poinc golf calcio. Beh ho! Non c'è mai come su bug. Nei! Detto ondo! Peu pone nu. Vuta! Vuta. Non la chiude, non la chiude, sta in alto! Sì! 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 Allarga la pedra! Sì! Allarga! Allarga. Grazie a tutti. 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 50 e non la molliamo. Eccola qua Moku, vieni Moku. La tieni, la tieni, la tieni, la tieni, la tieni, la tieni, la tieni. Ci sei, ci sei, ci sei, ci sei, eccola qua, lo tieni, bene il ciccio così, bene il ciccio così, ci sei dietro, ci sei, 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 si angelo, andiamo, si pida, si home, eccola qua Donco, senza mentale, senza mentale, bene Donco, bene ciccio. 40, 40, benissimo ragazzi, benissimo ragazzi, tutte cose così, tutti. 20 e... 40, 40, 20, dai, quindi, non manco noi. 40, 40, 30, 20, non manco il palco, non manco il palco. 40, 20, 20. 40, 30, 20, non vogliamo il palco, non vogliamo il palco. Grazie. E ci sia, e ci sia, e ci sia, e ci sia, non mollare, non mollare, non mollare, ci sei, ci sei nome, ci sei, ci sei, ti fate, ci sei fate, perezzi meno. Non mollare, non mollare, non mollare, non mollare, non mollare, pici, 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 pici. Ultimo cinquanto. Non mollare, voi, Gigi, eccolo qua, me lo tieni Gigi, me lo tieni, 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 me lo tieni. Vieni, vieni, vieni. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.